Cuori in un angolo, qui si ha la prova in tante storie. A volte cappestati e lasciati anche a soffrire. Cuori pieni di amore, di segrete e di speranze. Cuori dimenticati in un angolo delle nostre ansie. Cuori in un angolo bruciati dal sole come foglie secche. Cuori legati da un incredulo destino. Cuori usati e poi buttati in un angolo di un cestino. Un foot onto the eyes. I hold my breath and try to believe. Can I look at you with different eyes? Like the girl that I was when I was seventeen. The fallen impasse, the shattered glass. The wicked echoes of my past. I've seen it all before. That's why I'm asking. Will you still be here tomorrow? Or will you leave in the dead of the night? So your waves don't crash around me. I'm staying one step ahead of the tide. Will you leave me lost in my shadows? Or will you pull me into your life? Teach me how to be loved. Teach me how to be loved. C'è qualcosa nell'aria che mi rende sorpreso e leggero come una piuma. Mi domando e mi tormento. Cosa sarà che mi trasforma in questo modo? Più ci penso e più ne parlo in gola mi sento un nome. E già, non ci pensavo. È il tuo pensiero che mi circonda. Il mio ricordo di te nel mio cuore sprofondo. Standing in a line Wonder why you don't move Trying to get ahead Watching people break the rules Maybe the man in charge Doesn't like my face But then this world's not always good And nothing's real but love Nothing's real but love No money, no house, no car Can beat the love I love you You Grazie a tutti.